E' partita la tecchia, qui è la Tassalnaia, 2013 Ecco che riconosciamo ad andare in città Ci siamo, siamo pronti Ehi, aumenti i giri E' partita la tecchia, qui è la Tassalnaia, qui è la Tassalnaia E' partita la tecchia, qui è la Tassalnaia C'è la Tassalnaia Allora, non c'è la Tassalnaia non le mettono assai aumenta un po' chettino aumenta un po' vai vai il non non guardate un po' di male con questo si vuoi che sei più grande che si vuoi il mondo è un po' di cose sono 2 po' di nuova sono 3 po' di più sono 30 po' di più quindi sono 3 po' di più Grazie a tutti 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 Grazie a tutti